Ciao ragazzi, come avete già letto dal titolo, ho selezionato 3 siti indispensabili che ritengo da parte mia utili per voi online senza nessun pagamento. Questi 3 siti sono RemoveBC, FreeSound e Rebrandly e ora andiamo dal primo sito. Eccoci qua su RemoveBC. RemoveBC cos'è? RemoveBC serve a togliere lo sfondo dalle nostre foto. È facilissimo da usare, basta caricare la nostra foto qua, ci fa un piccolo scanner e ci toglie lo sfondo. Una cosa utile senza che dobbia fare nient'altro perché fa tutto il sistema. Ora vi faccio vedere bene l'home page qua del sito. Questo è un piccolo esempio pratico. Qua c'è se ne scatta una foto, un dietro come sfondo un muro. Qua toglie lo sfondo. È una cosa utile di Remove BC per chi vuole può metterci un nuovo sfondo. Infatti da un muro è passata a Londra questa signora. Poi qua vi faccio vedere anche quest'altro esempio. Queste due persone, questo è lo sfondo, così è senza sfondo. Remove BC per lo più è stato fatto per togliere lo sfondo alle persone, ma si può pure togliere lo sfondo alle scritte, a altri oggetti, agli animali. Infatti io ho selezionato per voi questo ragazzo e questo maialino per farvi vedere che Remove BC riesce a togliere lo sfondo a chiunque cosa ne vogliamo. Ecco, infatti avete visto un piccolo scanner, ci è stato tolto lo sfondo e ora se andiamo in edit ti faccio vedere come aggiungere i vari sfondi e fare vari effetti. Per esempio qua ci sono i vari effetti, per esempio questo con un po' di ombra per poi dopo ritornare indietro cliccare su questa freccetta, oppure questo sfondo qua che selezioniamo, no, possiamo mettere questo sfondo, ok, oppure qua possiamo selezionare una foto per metterci noi come sfondo e poi dopo andiamo qua indietro per togliere lo sfondo. Qua su color voglio mettergli come sfondo un colore e dopo qua su erase e restore. Erase serve a togliere qualche parte, restore a aggiungere invece, solo che restore ti aggiunge tutta la foto, però basta clicchiamo così e tutto è fatto. Io per esempio ora clicco su download, clicco qua su download image e infatti me l'ha fatta. Ora ritorniamo tutto e clicchiamo qua X così e mettiamo un'altra immagine per farvi vedere che funziona anche con altre cose. Ecco qua il nostro maialino, come già potete vedere qua me l'ho scaricata, mettiamo apri ed ecco qua un piccolo scanner ed ecco il maialino. Anche qua questa volta lo scarico con un piccolo sfondo, vediamo, per esempio metterei come sfondo questo qua, lui su una neve. Sì, lo so che il maialino è un pochino fuori strada perché Remove BC ce le mette così senza fare niente, cioè ci dà lo sfondo e basta, come fate la foto e così. Infatti per lo più lo sfondo è meglio metterla a varie persone perché con le persone si dice di più, ma non vi preoccupate, e infatti ora l'ho scaricata. Ora andiamo sulla seconda applicazione che si chiama FreeSound. Eccoci qua su FreeSound. Cosa serve FreeSound? FreeSound è un'applicazione che ti dà decine e decine di migliaia di musiche, di canzoni per i podcast e per i video. Se per esempio io vorrei cercare un effetto sonoro, perché oltre alle canzoni mette effetti sonori, solo canzoni sugli strumenti. Ho detto per caso canzone sugli strumenti? Andiamo a vedere. Solo canzoni sugli strumenti e tutti di più. Per esempio il suono della campanella ne troverà decine e decine di migliaia di quel suono, tutti registrati in vari modi. Allora, una cosa di FreeSound è che per scaricare musica devi registrarti, ma non ci vuole niente. E dopo, se tu vuoi, su FreeSound infatti, tu puoi caricare quello che vorresti tu. Allora, io per esempio ora vado qua e cerco per esempio musica funk, ok, metti in bio. Eccoci qua ora su funk, qua ci sono già qualche musichetta che mi ha dato, 954 suoni solo di funk. Qua ci sono le licenze, vi consiglio sempre di andare su Creative Commons, c'è senza licenza, quindi tutto a norma. E qua c'è già 510 suoni, ottimo. Per esempio selezionerei questa qua di 10 secondi, ascoltate. Ora per scaricare clicco qua su funkshuffleb.wav e clicco su download e infatti me l'ha scaricata. Ora andiamo sulla terza sito. Eccoci qua su Rebrandly.
Rebranding a cosa serve? Rebranding serve a accorciare i nostri link. Infatti, se noi abbiamo un link chilometrico, lo mettiamo su Rebrandly, 5 secondi e questo link da migliaia di parole diventa solo 5 parole. E se voi vi registrate, tutto gratis, potete anche voi modificare questi link. Tipo un link di migliaia di parole, lo modifico scrivendo per esempio mortadella e questo è il link. Ora per esempio io faccio un esempio, vado tipo prendo il link del mio canale YouTube, ok, metto copia, ok, e vado qua. Ora andiamo qua su make your links shorter, mettiamo incolla e mettiamo shorten URL. Infatti, come potete vedere, questo è il nostro link, perché se andiamo ecco a voi il mio canale YouTube. Ora ritorniamo qua su Rebrandly e vi faccio vedere una cosa. Se vi registrate e andate su Rebrandly Dashboard, qua dice You don't have any links. Noi andiamo su New Link, incolliamo sempre quello del mio canale YouTube e qua vi posso scrivere il link, cioè lui mi ha già dato questo link, me l'ha accorciato, per questo modificare la scritta. Infatti per esempio metterei Ricky Q, perché se metto il punto non lo vuole. Quindi mettiamo Ricky Q e mettiamo create link. Infatti come potete vedere il nostro link è stato fatto. Io per esempio ora metto copy, poi qua posso condividerlo, fare QR code, eliminarlo, visitare l'URL, start. Allora, una cosa bella di Rebrand Link è che posso vedere quante persone cliccano il mio link. Infatti io dopo lo metterò in descrizione e vorrei vedere quante persone cliccano questo link. Ora vi faccio vedere che il mio link, infatti, qua Ricky Q, se noi inviamo, ecco qua a voi il mio canale YouTube. Bene, il video finisce qua. Io spero che vi sia piaciuta. Devo dirvi due notizie importanti. Dovete seguirmi prima su Instagram, forse meglio prima che siate iscritti al canale, e dopo seguirmi sul mio server di Discord. Ciao! Bene, siamo arrivati qua alla parte finale perché ancora il video non è finito. Vi invito a entrare nel mio server di Discord perché qua Discord noi messaggeremo, possiamo fare i canali vocali, cioè tipo parlare senza farci vedere per chi non vuole. È tutto gratis, Discord serve a messaggiare, quindi spero che venite subito qua a trovarmi e il video finisce qua. Ciao!